Chi è questa? Ma che sono tutte queste luci addomate? Che affigliare è atta? Mia figlio, corri, vatti a lavare e vestiti pulito, perché hanno bene la mamma e o padre do zitto di tesoro. Stasera finalmente si fa il fidanzamento ufficiale. Mia figlio, mi raccomando, comportati bene e non mi fare fare brutta figura. Stavo cazza, tenela chiusa. Va bene, tesoro, stai tranquilla. Eccoli, topolino alla porta, sono tutta emozionata. Buonasera. Buonasera. Come sono Buonasera. contenta di questo fidanzamento. Anche noi siamo tropponi contenti. Poi c'è mia figlia che è talmente innamorata del suo ragazzo che non resiste a stargli vicino. Perché ci vede l'abito? Insomma, si vuole sposare quanto prima. Mia figlia con me si confida. E l'altro giorno mi diceva che solo se suo figlio la sfiora con un dito... Ci sbota stomaco. Si sente morire. E l'altro giorno mia figlia mi ha detto... Maritatelo tutto, Basalocco. Pensa mamma, che è talmente timido che ancora non mi ha messo neanche una A mano me sei cosci. sulla spalla. Poi mi ha detto, mamma, ma non credo che per caso è un poco Poppo. offeso che non gli abbiamo detto ancora di portare i suoi a casa. E così abbiamo deciso per stasera. E sappi, per me mio marito è come un figlio. Ne avevamo lui. Scassacazzi. E ora sono tre. Yes, con l'opera. E signora, lei è fortunata ad avere un figlio così educato. Quando da lì io penso... A tutte case E caiave. che mia figlia Guido sarà sicuramente felice. E tu, Carmelina, sei contenta che ti sistemi? Tantissimo, signora, e sono molto gelosa. Comincia a pigliare il suo macicchiego. Giudissi pure a me maci, che se non fossi Per tutti i milioni caiave, l'ha vista mannata a fare il golo. per il grande amore che provo Piggio, non mi avesse meritato mai. Avete deciso in quale palazzo volete abitare da sposarti? Veramente ho evitato di parlare con lui, perché quando parla... Mi sposa tutte nella faccia. Dicevo, quando parla del nostro futuro, mi dice sempre decidi tu. Senti cara, sono preoccupata perché la sera quando torna a casa Fufi non vuole mangiare. Cena forse con te? Certo, signora, la sera, prima di risigni, facciamo sempre una piccola cenetta. Inghese, a faccia da cenetta. Chi non si mangia? Gliena pagnotta e mezzo di chilo. Gliena bistecca di 400 grammi detta fiorentina. Gliena vacilotta di insalata. Dupina, dupuma, e pezzica. Gliena bottiglia di vino se vivi. E per contorno una guantera di pasti. E una bottiglia da maravenna a casa. A rotta come un bocco e per giunta ci possono talmente i peri che sotto al tavolino gli pare che ci fosse una fogna all'aria aperta. Lei a pensare che sono talmente gelosa che non l'ho presentato neanche alle mie amiche. Dai certo, s'affronta. Ieri siamo stati dal sarto per prendere le misure del suo vestito. Dice che se lo fa fare su misura perché Andiamo Immo. ha le spalle larghe. E tu, Afiedo, che cosa ne pensi del tuo cognattino? Signorozza, io non posso parare, gli perché se no tesoro, gli mi scippa la testa.